Siamo all'inizio del Novecento. In Italia il divisionismo non fa più notizia e il suo centro si è spostato da Milano a Roma. Segantini fa scuola in quanto non c'è imbrattatele che non si provi a imitarlo. Pellizza si suicida. Alberto Grubissì tenta la carta di Parigi e per gestire meglio e al massimo del reddito alla memoria segantiniana apre la galleria Rue de Rivoli, a 2 passi dal Louvre. Apparentemente per Fornara si allarga il vasto orizzonte delle esposizioni internazionali. Grubissiglia affianca i suoi divisionisti della seconda generazione. A volte bei pittori, ma petit maître, piccoli maestri che se la tirano. Guido Cinotti, Giuseppe Omio, Carlo Prada, Cesare Maggi, benvenuti e immancabilmente Mario e Gottardo Segantini. I saloon divisioniste italiane vengono pubblicizzati in patria come trionfo dell'avanguardia, mentre in effetti il loro successo a Parigi sta solo nell'incontrare il consenso della critica conservatrice, che nel 1907 vede in loro un just milieu pittorel, una via di salvezza contro le impennate delle novità più iconoclaste, come i fab, i futuristi e i precubisti. Per Fornara i saloon ebbero l'esito di bloccarlo al passato, presso la critica internazionale. Non uscì illesa neppure la gloria di Segantini e il purgatorio che tuttora la sua opera sconta in Francia ha radice nelle alleanze sbagliate di Grubissy. Fornara, che malgrado l'affetto e la venerazione, fu sempre infastidito dall'incapacità di Cavalli a conquistarsi un mercato degno del suo talento e ne condannava la vita erabonda a cui lo avevano costretto le sregolatezze. Si trovò pressoché incapace di rinunciare a un successo che lo realizzava pienamente e gli era giunto come la manna, per di più attraverso una strada nella quale credeva. Non capì subito il condizionamento a una forma e a una visione non sempre in armonia con il profondo della sua natura, e la critica gliel'ha fatto scontare. Il famigerato Ugo Ieti, già nella recensione alla quarta esposizione internazionale di Venezia, 1901, annota impietosamente: il Fornara che, se per la maniera e per tema, non chiedesse subito un confronto con il grande Segantini, sarebbe 100 volte più ammirevole. Oietti colpisce con una saetta che doveva continuare a riapparire sotto la penna di numerosi altri critici. Fornara stessa nel catalogo della Biennale del 1904 si deve difendere dalle accuse di essere un imitatore di Segantini. Da quando mi sono donato al divisionismo ho sovente sentito sussurrare intorno alla mia opera il nome di Segantini. La caratteristica della tecnica segantiniana a filamenti avvolgenti da me usata indussero sovente l'osservatore superficiale a considerare l'opera mia come una fredda derivazione segantiana, facendomene colpa. Veramente di questo la mia coscienza artistica non si è mai allarmata, perché ove si voglia ammettere la necessità della personalità artistica, Flaubert non credeva a questa necessità. Io penso che questa necessità non debba sorgere dal mezzo d'espressione, ma dal sentimento intimo che informa l'opera d'arte.
L'evoluzione del mercato ha sigillato l'ambiguità in modo ingiustamente dannoso, rifiutando di considerare valide le opere posteriori al 1920 e assegnando spesso valori più alti a dipinti vicini alla poetica segantiana. Del resto il confronto danneggia ambedue. La Valvigenza non è l'Engadina, valle aperta, paesaggio meno di armonia e luminosità tersa. Non ha la drammaticità, il senso di selvaggia bellezza delle montagne segantiane. Anche le opere di Fornara legate all'altitudine, il ciclo di Valle Maggia o quello dell'Alpe, in sui hanno una nitidezza e un'atmosfera di pacata serenità che non trova riscontro nell'opera di Segantini.